scusate, ma perché mi si era spento il cellulare, quindi l'ho dovuto rifare. E questo qua è come se fosse la seconda parte. Nel mio prossimo video farò vedere tutti i miei peluche e tutte le mie borse. Quindi spero che il video vi sia piaciuto. Aspettate, mi provo a mettere un po' più giù così mi vedete. Spero che il video vi sia piaciuto. Lasciate un like, iscrivetevi e ci vediamo alla prossima con un nuovo video. Ciao!